Federica Nargi, non sono onoressica. Con questa malattia non si scherza. I social, si sa, amplificano ogni cosa, e spesso basta poco per attirare l'attenzione degli haters. I personaggi famosi sono le vittime più facili per i cosiddetti leoni da tastiera, sempre pronti a dire la loro, senza conoscere la realtà dei fatti. L'ultima vittima eccellente è stata Federica Nargi, etichettata come anoressica per via di una foto che la mostra particolarmente magra. Lex Delina, che di solito ha un buon rapporto con i follower e risponde serenamente a tanti commenti, ha pubblicato un lungo post di replica. Federica Nargi, non mi trovate simpatica? Non ho mai voluto cancellare commenti negativi sui miei profili, al di là di quelli volgari. Accetto le critiche, servono per crescere e non ho mai avuto la presunzione di dover piacere a tutti. Quello che non accetto è la faciloneria con la quale al giudizio viene abbinata la malattia, ha scritto Federica. Sono dimagrita perché sono una persona ansiosa e voglio sempre fare tutto da sola, ed è stato un periodo davvero intenso. Sono la prima che vorrebbe avere qualche chilo in più, ma per me è dura quanto per altri dimagrire. Scrivetemi pure che sono troppo secca, lo vedo da sola, ma non permettetemi di usare la parola anoressia, ha aggiunto. È una malattia, è grave e rovina la vita di tante ragazze e delle loro famiglie. Non è qualcosa su cui scherzare, non è un'offesa o un giudizio. A me basta un periodo di riposo per riprendere i chili persi, non combatto quotidianamente contro un'ossessione. Le cose importanti sono altre, vivo dei sorrisi di mia figlia, dell'amore del mio compagno e gli abbracci della mia famiglia e dei miei cari. E vi assicuro che per me sono meglio due chili in più che due e meno. Federica Nargi e Alessandro Matri, Amore e Peluches non è la prima volta che il peso di un volto noto viene messo sotto i riflettori, come nel caso di Vanessa Incontrada, che qualche mese fa venne accusata, al contrario della Nargi, di essere troppo grassa. Vanessa Incontrada, la felicità è sentirsi amata.